Gran parte di quel che mi circonda non è creato da me, ma da altre persone. E questo mi rende la vita molto triste. Provrò a suonare qualcosa, non so che cosa. Grazie a tutti. E' molto dura non creare ciò che ti circonda e che ti permette di vivere. Ti senti un parassita, uno schifo. Io soffro molto anche per quello, oltre che per i vizi che sono. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.